Let's go away, let's go around Mi vuoi sposare? No. Quando gioco alla Roma io posso pure morire. Mica se ci fai il capitano. Il matrimonio è una cosa seria. È un impegno tra due persone. Scrivi gay friendly. Gay friendly. Pagamente amichevole. Se mettiamo d'accordo, umma umma. L'altro devi essere... Pietro. Piacere Romero. Io sono umanista così. Io sono umanista così. Forse è un po' coatto. E tu ti sei messo un omofobo in casa? Potrebbe sbroccarti. Magari da mena pure. Che ne ha fatto vede quanto sei o? Che dove? Che dove ne ha? Che mi hai fatto? Perché sono nudo? Eh? Che ci faccio? È un brutto momento? Un po' particolare. Che è successo? È l'uomo della lolly. Secondo me tu sei un po'... Un po' grezzo. Un coatto senza speranza. Una bestia. Non trovi lo dito. Ti vedo in forma. Anche tu sei bellissima. L'oggi ti prego! Ma tu lo sai che diceva il grande Yogi Ber? Quello sacchiotto non è sempre stato il tuo cazzo. No, lo sacchiotto è il giocatore di baseball. Diceva che non è finita finché non è finita. Si vuole dare fuoco. In fondo non mi pare che si troviamo così male a vivere insieme a casa o no. Poteva andare peggio. Eh? Pensa se ero della Lazio. Pensa se ero della T Pensa se ero della T